Ebbene, amici, fratelli della congrega, come state? Tutto a posto? In famiglia? Sono le 14:49 di questo primo agosto, stasera alle 21:50 entrerò in sauna, che sto facendo già adesso, senza abbisognare di entrare in una vera sauna. È un caldo atroce. Allora, uomini, ci vuole qualche freddura per riscaldarvi ancora di più o per raffreddare i vostri bollenti spiriti. Andrò a vedere questo film, The Well. Ma sarà un buon film. Secondo me sarà una schifezza. Ridicolo involontariamente. Io mi do alla ridicolezza, alle scempiaggini, all'essere strampalato, squinternato, un valotico oramai totalmente andato, forse rinnovato, forse umorista nato. Bellissimo. Allora, Denzel Washington interpreterà a Broadway Otello. Ci vuole lo spelling Othello, da non confondere con la version, diciamo, italiana Otello senza H. Allora, Iago era un bel figlio di puttana. Eh sì, Iago cercava l'ago nel pagliaio e cercava di fottersi questa Desdemona. Era buona? Ma. Allora, Otello viveva in un castello? In un ostello? Poi in Meridione dicono: hai prenotato per quanto riguarda la Biennale di Venezia? Eh sì, beh, il Moro di Venezia. L'hotel? Hotel? Hotl? Beh, d'altronde. È la traduzione letterale di Otello. Ma quindi se Otello con l'H diventa Otello, il suo uccello è bello? Andiamo avanti. Paolo Bonolis che si tocca il pacchettino di sigarette, no? Il pacco, doppio pacco contro paccotto in quel di Formentera con la sua Bruganelli? Eh sì, è una donna che ama pasta e piselli? Sì, beh. Bonolis si tocca Nello e la Bruganelli si fa sempre più brutta, sempre più bella e la dà a uno che forse è un cicciobello, mentre Paolo Bonolis dice: ma vattela a pigliare del culo. Allora, cantiamo una canzone veramente poetica. È molto amato questo cantautore, che oramai è andato, è morto. Lucio Dalla, digitiamo qua e cerchiamo su YouTube una version, diciamo karaoke. Karaoke, quella di Paolo Bonolis. Karaoke, mie oche. Allora, ci sono tante porche e poi ci sono le orche, bisogna stare attenti quando si va al mare. Le orche però non sono sempre assassine, a differenza degli squali, è chiaro? Uomini squallidi, uomini che amaste quel gruppo musicale, gli Squallor. E a proposito dello Zampaglione, amate i Tiro Mangino? Guardate che a proposito di tiri ciò che tira e così mi tira il culo, beh, se sei eterosessuale c'è un buon culo, tira per forza. Canterò Caruso, Caruso Pascoski, una famosa pellicola del compianto da chi? Facevano cagare i suoi film. Roberto Benigni è morto, veramente. No, quello lì di Ovest di Paperino. E quindi, il Nuti. Dovete stare tutti muti adesso, come Ornella, beh, Ornella Muti, e ascoltare questa versione di Adriano Celentano. Perché io sono bismetico, domato, sono indomabile, sono forte. Lucio Dalla Caruso sarà una versione demenziale, molto musicale ovviamente, con la base musicale, non con la voce di Lucio Dalla, sopravvalutata in maniera sesquipedale. Insomma, questa sarà una versione falottica, abissale, e voi andate inabissati, sommersi, no, andate sommessi, sommessi. Sì, camminate sempre con aria sommessa, siete gli uomini modesti. Mentre abbiamo detto che Otello se lo poteva permettere, essendo un nero è più dotato, aveva un grosso uccello. Adesso cantiamo. Andiamo col grande Lucignolo! No, Lucio Dalla! Dalla, dai, forza, donna, dalla, subito, forza! Anche se a questo non piaceva quell'articolo, diciamo che era un po' suffrocio, eh. Qui dove il mare luccica, tira forte il vento, ma non solo. Il vento tira forte anche qualcos'altro perché il vento tira forte e s'alza la corna su una vecchia tazzina di caffè davanti al golfino indossato da Sorrentino. Non è così, un uomo abbraccia una ragazza e poi gli tira un cazzo ovviamente dopo che aveva pianto. Poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto, è melodrammatico. Te voglio bene assai e tu m'assale. E ma sale la passione che sale, sale, il sale del mare. Adesso facciamo in serio, cantiamo seriamente, seriamente, in quanto commissario.
Falò. Che poesie schifose, questa canzone non tanto meravigliosa. Qui dove il mare luccica e tira forte il vento, su una vecchia terrazza, davanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto. Poi si schiarisce la voce. Ricomincia il canto, il canto. Te voglio bene, sai. Ah, ma tanto, tanto bene, sai. È una catena ormai, che scioglie sangue in te. Vide le luci in mezzo al mare, pensò le notti là in America, erano solo le lampare, poi ci sono le lupare, arriveremo, sì, lì nella bianca scia di America. Senti il dolore, beh, senti il dolore nella musica. Si alzò dal pianoforte, pianoforte adesso forte, ma quando vide la luna uscire da una nuvola, mi sembrò dolce anche la morte. Guardo negli occhi la ragazza, quegli occhi verdi come il mare. E salì la marea emozionale, poi all'improvviso uscì una lacrima e lui credette di affogare. Basta, stop, mi viene da piangere, non dico emozione, quanta emozione, ah, ah, sì, quando una donna mugola fa, ah, ah, arriva un tipo da Lucio Battisti, beh, sto godendo, sì, tu chiamale se vuoi, emozione dovuta all'erezione, e poi ci sarà tutta lì, mamma mia. Il falò, sa la verità. E allora andiamo con the one and only falò. How can I just let you walk away, just let you leave without trace when I stand here? Allora, walk away, just to let you leave without trace when I stand here, take your breath. You're the only one who will leave me alone. Ma. How can you just walk away from me? All I can do is watch you leave. Because we share a love and a pain. And I share the tears. You're the only one who really Oh, masterpiece. So take a look at me now. Was it just an empty space? This nothing like you to remind me. Just a memory of your face. Oh, take a look at me now. Was it just an empty space? And you coming back to me as against the odds, and that's what I got to face. È venuto qua sulla stanzetta. E allora iniziamo, no? Un attimo. I wish I could just make you turn around and see me cry. There's so much I need to say to you. So many reasons why you're the only one who really me adore, no me adore. And so take a look at me now. Was it just an empty space? Was it nothing left here to remind me? Just a memory of your face. Now take a look at me now. This is just an empty space.
But to wait for you is all I can do, and that's what I got to face. Take a look at me now, 'cause I will still be standing here. And you coming back to me is against all odds.